porto i saluti a nome della UIL di Verona e ve li porto convinta che quando ci siamo fatti conquistare da questo progetto e da chi poi lo rappresenta, seppure c'è uno staff larghissimo di persone molto capaci e anche che si aggiungono di anno in anno, ma ci siamo fatti conquistare dalla presentazione, dalla convinzione, dalla passione, ma soprattutto dalla grande conoscenza di quello che sta facendo, e mi riferisco a Fortuna Ecuzzo Mambui. E quando ci siamo fatti conquistare da lui abbiamo pensato che non poteva essere uno spot, cioè succede, no? Chi fa un po', chi rappresenta un po' qualche centinaia di persone si trova a dover scegliere a volte chi appoggiare o chi non appoggiare. E noi abbiamo sentito come UIL che quando avremmo scelto di appoggiare economicamente, ma non solo, anche con la struttura intorno, questo progetto di conoscenza di un paese così importante, avremmo messo un po' di radici dentro il progetto, di radici economiche, perché è questo che ci viene chiesto, perché la sede è a disposizione quando si fa le riunioni, quando si mettono insieme e si fanno elaborare determinate condizioni che poi siano utili a quello che si sta facendo, però questo non basta e quindi confermo subito che la UIL ci sarà, non solo in questa occasione ma anche negli anni prossimi, e proprio perché c'è bisogno di una spinta forte. Ha fatto bene Fortuna a ricordarlo, perché è bella la conoscenza, è bella l'idea, ma poi bisogna anche realizzarle, perché questi giovani che si sono iscritti anche quest'anno, in questi anni di crisi, venendo fino a Verona, una città che è un po' sofferente anche la nostra, insomma 10.000 posti di lavoro persi, non è che sono uno scherzo, eppure se ci crediamo, se ci affidiamo a questi ragazzi con le parole, poi dobbiamo essere concreti e affidargli anche un po' di quattrini. Non possiamo fidarci solo della loro capacità di presentarsi, dobbiamo dargli qualcosa in più. È chiaro che glielo dà chi può e chi poi viene considerato partner a tutti gli effetti, però su questo io credo che ci siano gli spazi per accogliere chiunque. Ne vale la pena, diventiamo tutti migliori quando sappiamo che facciamo parte di una buona causa, e la causa in questo caso sono le idee che circolano, le idee che volano e che hanno bisogno di essere realizzate. Col nostro aiuto la UIL c'è l'Internazionale, della quale porto un grande in bocca al lupo a tutto lo staff che lavorerà questa settimana, ma soprattutto agli studenti che mi auguro porteranno da Verona quella gioia e quel ricordo che Laura prima ha descritto da questo palchetto. Buona giornata.